Ciao a tutti ragazzi, dopo un lungo periodo di assenza, ecco un nuovo video. Oggi vi parlerò della mia bici, una Specialized Enduro Expert del 2015. Monta una forcella RockShox Spike con 160 mm di escursione. Un ammortizzatore della DVO, il Topaz T3 Air. Come trasmissione ho uno SRAM X01 con una corona 34 e un pacco pignoni da 11 velocità. Ha dei freni SRAM Guide con il disco all'anteriore da 200 e al posteriore da 180. Monta dei cerchi della Roval Transverse Fetti con all'anteriore un copertone della Maxxis Minion DHF e al posteriore un Maxxis Minion DHR2. Il reggisella telescopico ha 125 mm di escursione. I pedali sono degli Shimano XT Deore, metà SPD e metà flat. Il manubrio è della Specialized, ora non so dirvi bene il nome del modello, ma so dirvi solamente che è largo 750 mm. Poi infine ho montato delle manopole della Giant. La bici usata mi è costata 1600 euro, nuova costava 5600.